Magia del suono di Jovan Nikolic Non abbiamo pane in casa Mio padre toglie la polvere dal suo sassofono Lo bacia e lo prova E con i primi suoni i bambini smettono di giocare Le donne scappano in casa sciogliendosi in lacrime Cani e gatti sedotti vengono a fiutarlo E impazziscono gli uccelli cantando con lui E cresce l'erba nel giardino E si aprono tutti i fiori E svanisce la nostra povertà